Fischia l'arbitro? Che succede? Allora è finita, ma sta aspettando l'ultimissimo check del VAR. Se non c'è nulla, finisce qui. E infatti finisce qui. E finisce qui! Lecce 0, Inter 4. Sono 10 su 10 nel 2024. Un Inter dominante anche quando fa turnover, anche quando fa le rotazioni. È un Inter impressionante. Simo, 10 su 10 e a proposito di numeri, si torna a più 9 sulla Juventus in vista dell'Atalanta mercoledì, a più 14 sul Milan in attesa della gara contro l'Atalanta di questa sera, più 51 di differenza reti. È un rullo compressore quest'Inter. Anche con il turnover, come dicevi, anche dopo un primo tempo onestamente non brillantissimo, meno cattivo di quello che qualcuno ci scriveva in chat, secondo me esagerando un po' con i termini, ma oggettivamente non brillantissimo. Di fatto l'Inter ha avuto modo barra forza di accelerare, velocizzare nei primi 10 minuti della ripresa, in particolare fra il 53esimo e il 56esimo, fa 2 gol, chiude la partita e finisce lì. Ha proprio trovato quei due spazi con Frattesi, che prima fa gol e poi fa assist, una facilità di impacchettare le partite, cioè, ormai non dovremmo più dirlo, però a me continua a impressionare. Per carità, eravamo contro il Lecce, però nel primo tempo io non mi aspettavo di chiudere 4-0 con la pipa in bocca, onestamente, credo nessuno. No, non me lo aspettavo prima della partita, anche il mio pronostico era un pochino più tirato, sia perché mi aspettavo maggiore resistenza da questo Lecce, sia perché mi aspettavo qualche difficoltà magari nel gioco da parte dell'Inter con tante variazioni, però oggettivamente qualcosina in meno forse a livello di fluidità, sì, ma a livello poi di efficacia e di potenza, tanti di quei giocatori che magari non sono titolarissimi hanno dimostrato che il livello comunque oggi è un'altra cosa rispetto alle rivali, soprattutto a questo tipo di rivali. Simo, questo poi è un risultato molto importante anche su Sport X Market, gioco totalmente gratuito, non si paga nulla ma si vincono premi reali ed è andata molto bene anche oggi per noi. Sì, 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 esatto. Noi andiamo sul mercato, compriamo queste fantazioni di varie squadre, che ormai ne abbiamo diverse nel nostro portafoglio, tra cui chiaramente quelle della nostra Inter, e in questo caso, vista la vittoria, migliorano del 4,1%. Altro passettino in positivo. Niente male, niente male. Poi questa settimana nella classifica generale di SportX Market siamo rimasti stabili attorno a quella posizione della settimana scorsa, però stiamo chiudendo il mese di febbraio con il nostro miglior piazzamento mensile, quindi possiamo far bene, però dobbiamo dare un altro sprint in questo finale di stagione. Questo quindi è il sito in versione mobile. Vi aspettiamo quindi su SportX Market. Vi mando il link in chat per chi ci sta seguendo in diretta, mentre per chi ci segue in differita trovate il link in descrizione anche per chi ci ascolta in podcast. E tornando alla partita, però, Simo, mi rimetto così, ennesimo clean sheet, un Inter che nel primo tempo io vorrei sottolineare l'importanza e il peso del gol di Lautaro Martinez, perché era una partita che su un campo reso pesante anche dalla pioggia poteva rischiare di scivolare su dei binari complessi. E invece è stato un Inter forse anche più verticale, come dimostra proprio quell'assist di Aslani che vede la profondità, lancia immediatamente per Lautaro Martinez e da grande centravanti trova il gol numero 100 e gol 101 in Serie A con la maglia dell'Inter, e da lì poi la partita dell'Inter chiaramente prende un'altra piega. Avevo letto tanti commenti negativi nel primo tempo durante la chat per qualche errore di troppo, quel gol lì ti permette di svoltare il secondo tempo e di giocarla poi così come abbiamo visto. Ripeto, è un Inter che ci ha fatto vedere in diverse altre partite la capacità di dominare con grande autorità e non permettendo quasi nemmeno di aprirle le partite all'avversario. Però soprattutto in queste ultime settimane stiamo vedendo anche un Inter che conclude le partite con questa capacità di essere così aggressiva sull'avversario e autoritaria e autorevole in entrambi i sensi, anche se magari la prima metà o la prima mezz'ora o anche la prima ora, in certi casi,
ti danno quella sensazione di non essere al 100%, di dare ancora un po' di spazio all'avversario. In realtà, nella maggior parte dei casi, e in questo 2024 sempre, visto che sono 10 su 10, quando tiri la riga al minuto 90 trovi sempre una vittoria, e questa è una grande qualità, anche perché appunto in certi casi tu hai la necessità di fare delle rotazioni, vedi oggi, e nonostante le rotazioni con una difesa con 4 riserve su 4, perché anche De Vrij sulla carta sarebbe una riserva, vinci 4-0. E loro, sì, è vero, Piccoli ha fatto qualche tiro soprattutto nel finale, però poi Audero ha parato tutto, ed è un altro clean sheet, l'ennesimo. Ma a proposito di clean sheet, giocava Audero tra l'altro oggi con una difesa rivoluzionata, perché Bissek, De Vrij e Carlos Augusto dietro. Qualcosa secondo me a livello di difficoltà di impostazione, di costruzione la si è vista anche nei movimenti, negli equilibri, ma poi l'Inter porta ancora una volta a casa la partita con la porta inviolata. Dall'altro lato sì, mi viene anche da pensare, le ultime 3 partite l'Inter ha segnato 4 gol in campionato, perché Roma, Salernitana e Lecce, 12 gol nelle ultime 3 partite, e ne abbiamo presi 2 con la Roma, ma sono stati ininfluenti. Sono dei numeri di un dominio totale di un Inter che io sto sempre aspettando quelli che mi dicevano però Inzaghi in seconda parte di stagione crolla, però Inzaghi tra gennaio e febbraio va in difficoltà. Diciamo che anche qui l'ennesimo, come dire, luogo comune abbastanza smentito. Oppure formazione sbagliata. Io vedo un Inter che sta vincendo in ogni modo, in ogni maniera possibile. Si sta tenendo un ritmo pazzesco, e giustamente il nostro Harry dice: e se ne va, la capolista se ne va, e lo ringraziamo davvero il nostro Harry, grazie di cuore. Grazie del Pica Pica che dice: non era così facile nel primo tempo, ma anche alla fine il Lecce comunque ha provato a giocarsela, nonostante il 4-0. Comunque l'orgoglio di provarci anche all'ultimo per trovare un gol ce lo hanno messo, ci hanno provato. Grazie di cuore del Pica Pica, grazie al nostro Alessandro che ci ha supportato da inizio partita fino ad ora, e così come il nostro Franco Marelli che dice: clean sheet di Audero, da domani torniamo a concentrarci. Grazie per la trasmissione, forza Inter, Viva Passione Inter. Grazie di cuore a te Franco. Parlando un po' anche dei singoli, Simo, dopodiché andremo a fare anche le pagelle a parte. C'è stata anche diversa discussione all'inizio della partita. Contro la Salernitana non hai fatto niente turnover, oggi ne hai fatto, ne hai fatto troppo. Perché questa maniera, perché questa gestione? La gestione ha portato a stravincere con la Salernitana, hai vinto con l'Atletico Madrid, stravinci oggi, hai trovato altri giocatori che partivano dietro nelle gerarchie, che si sono dimostrati pronti. Io posso dire a tutti, l'unica cosa che possiamo dire è: limitiamoci sì ad osservare cose che si possono ancora migliorare, ma il 99% del nostro discorso dovrebbe essere esaltazione ed applausi. Anche perché fare meglio di così comunque non è facile, devi proprio intervenire sui dettagli. Dal punto di vista numerico, la partita con la Salernitana e con il Lecce dura 90 minuti in entrambi i casi, però la differenza è che il Lecce lo affronti dopo la fatica anche mentale dell'ottavo con l'Atletico, che non è banale. Quelli sono 90 minuti che pesano più di 90, perché è un impegno comunque più importante. La Salernitana era in anticipo, quindi va bene, avresti risparmiato dei minuti alcuni titolari, però comunque la stanchezza post-Atletico ci sarebbe stata comunque. Anch'io prima della Salernitana avevo chiamato qualche cambio in più, non mi sto rimangiando l'opinione che rimane quella, però provo a spiegarlo in questa maniera. Credo che la lettura sia questa, detto che poi, tra l'altro, la Salernitana era anche l'ultima partita che arrivava con l'intera settimana di riposo, quindi fare 7 giorni di riposo e togliere dei titolari forse sembrava poco logico. Però la cosa bella, la realtà dei fatti, è che questa Inter, anche con le riserve, comunque in qualche modo la vince. Magari non con tutte le riserve, però oggi credo che sia stata la partita in cui siamo scesi in campo con la formazione più vicina a quella di Benfica, Sì. dove invece eravamo andati molto male, e nonostante questo abbiamo fatto bene, anche perché poi dalla panchina, come dicevamo all'intervallo, comunque i giocatori poi li puoi mettere. Se la gara non si aggiusta, hai Barella, hai Pavard, tecnicamente avresti Cianoglu anche se oggi non c'era, e quindi poi la puoi ribaltare anche a gara in corso, vedasi Salernitana Inter, per fare giusto un esempio di qualche mese fa.
E in chat ci sottolineano i 22 gol di Lautaro Martinez, assolutamente, torna quel, non abbiamo Clamoroso. l'attaccante da 20 gol perché, come dico sempre, abbiamo quello da 30 evidentemente. Um, Comunque, parlando un pochino dei singoli, allora, De Vrij è in un periodo di forma straripante, primo tempo c'è stato qualcosina che avevamo sottolineato, ma poi è venuto fuori anche alla fine, oltre al gol, al di là del gol, fa un anticipo su piccoli a 70 metri dalla porta, poi va anche al tiro, è in fiducia clamorosa. Ho tremato tantissimo quando ho avuto quel colpo al ginocchio, per fortuna non è stato nulla di grave. Bissek a me è piaciuto, ha dimostrato ancora qualcosina un po' farraginoso in alcuni momenti. Devo dire che chiaramente quando sei abituato a Pavard la vedi un po' di differenza inevitabilmente con Bissek, ma ha fatto bene, mi è piaciuto molto, ha molto coraggio e ha una visione di gioco in fase offensiva davvero rara secondo me, per cui è un giocatore su cui bisognerà puntare e dovrà essere valorizzato. Carlos Augusto ormai è entrato stabilmente in quest'Inter e non lo considero nemmeno più un'alternativa. Frattesi, ho letto tantissimi commenti nel primo tempo su Frattesi. Ragazzi, Frattesi è un giocatore raro e dobbiamo rendercene conto tutti e dobbiamo ricordarcelo tutti. È un giocatore raro che ha un feeling con la porta e con la fase offensiva che hanno davvero in pochi. Io leggo esaltazione per tantissimi giocatori. Questo qua ha giocato 1000 minuti, poco più da inizio stagione, facendo quasi tutti i spezzoni. 5 gol, 4 assist e poi se Falcone non fa un miracolo stava facendo pure il quinto assist della sua stagione, anzi 5-5 ha fatto mi sa, gol e Esatto. assist, stava per fare anche il sesto assist. E più di così che cosa vuoi dirgli? Può partecipare sicuramente nella costruzione, può migliorare, può fare tante cose, però io ho un'alternativa ai titolari che mi fa questi numeri qua giocando così poco, ne sono strafelice. E, poi che dire, altri? Sanchez ha giocato bene, secondo me. Di Marco un po' in ombra, Dumfries non mi è piaciuto oggi, tante imprecisioni. E per me dobbiamo ancora decollare del tutto, ti dirò. Sì, nonostante il 4-0, qualcuno in effetti poteva fare un pochino meglio, però poi nel complesso la partita si è risolta bene. De Vrij in questo momento non è umano, è un robot. Non ci sono altre spiegazioni per il tipo di partita che sa offrire e considerate che Acerbi in questi 2 anni è stato, credo, per rendimento ampiamente nella top 3 dei giocatori dell'Inter, quindi avere uno che faccia addirittura meglio o comunque che non faccia calare il livello non è banale. Sanchez voglio premiarlo anch'io perché comunque ha fatto una partita secondo me di applicazione. Poi lui ha sempre questo difetto che ogni tanto tiene la palla quel secondo di più o magari ti sbaglia quel passaggio che non ti aspetti. Quello ormai quasi lo metto in conto, però devo dire che l'ho visto abbastanza bene. E Bissek, sì, era uno di quelli che avevano attirato più commenti all'intervallo perché sembrava un po' macchinoso, un po' impreciso, però per me rimane una garanzia, nonostante la giovane età, lo vedo sempre entrare con personalità e poi a livello difensivo, magari in attacco è stato un po' più impreciso, ma a livello difensivo mi sembra pochi errori, anche nei rari 1 contro 1 che ha subito. C'è Sì. stata giusto quella dinamica che commentavamo nel primo tempo con l'attacco di Sansone alle sue spalle, che era sempre libero, ma non penso fosse in particolare colpa sua, Per me era più più di una Dumfries. dinamica esatto, di lettura anche coi compagni. E poi a Kin San Miro, esattamente, che in chat ci dicono, Grazie Angelo. bell'ingresso devo dire, Grazie Angelo. Sì, sì, bell'ingresso. sì. Ringraziamo tantissimo il nostro Angelo che dice mi sono piaciuti a Kinsamiro e TJ. Sì, sono entrati con la partita ormai in ghiaccio, poco ancora da vedere, però Kinsamiro prende palla, ragazzo da primavera, lo ricordiamo, un classe 2004 che è entrato da mezzala, prende palla con fiducia, guarda subito in avanti, passa un bel pallone da Arnautovic che poi per poco non segna, quindi mi è piaciuto. Buchanan in 3 minuti ci ha fatto vedere le sue doti come sempre, prende palla con coraggio, punta l'avversario, ne ha puntati anche 2 prima, giocando tra l'altro sulla sinistra. Per chiudere Simo, nel ringraziare Angelo davvero di cuore, nel ringraziare anche il nostro Christian che ci supporta da 4 mesi, dice ho idea che siamo soltanto all'inizio. Io ho la sensazione che in tanti adesso stanno venendo fuori in maniera importante, quindi nel periodo decisivo delle famose 5 giornate dell'Inter di Milano, come le ho chiamate nella newsletter, abbiamo la possibilità di ruotare dei giocatori e di creare questo vuoto che sarà fondamentale per poi puntare forte anche sulla Champions League.
mercoledì con l'Atalanta sarà una partita decisiva inevitabilmente, perché è di fatto una partita in più che ti permette di guadagnare ulteriori punti sulle rivali e di poterti concentrare poi sulla Champions in maniera più serena, tra virgolette. E sono fiducioso, credo che vista la formazione di oggi vedremo Darmian dal primo minuto, vedremo anche Arnautovic probabilmente. A sensazione oggi ci rimane un pochino questo. Va bene, Simo, chiudiamo qua, poi a parte facciamo le pagelle. Quindi vi ricordo www.passioninter.club, se vi piace quello che facciamo e volete sostenere il nostro progetto, vi aspettiamo lì per entrare a far parte della nostra grande community e vi ricordo di iscrivervi al canale, clic sul tasto iscriviti così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti.